La processione del Cristo Lungo ha una data di nascita precisa, che sarebbe il 1507. In quest'anno, infatti, fu commissionata al capomastro messinese, l'ingegnoso maestro Antonino Ravesi, che fu l'inventore e l'ideatore della vara dell'Assunta che viene processionata a Messina. Fu commissionata una vara per Castelreale. Questa vara, ecco, abbiamo la notizia che doveva essere alta 21 palmi. 21 palmi corrisponderebbe grosso modo a 7 metri circa e naturalmente ci riporta agli edifici di allora l'altezza di questa vara, perché il Duomo di allora non era quello che vediamo oggi, era una chiesa molto più piccola, compatibile con un'altezza della vara che ci doveva andare dentro, ospitata di appunto 7 metri. Naturalmente teniamo presente che in pratica Castelreale è sempre stata un riflesso di quello che è avvenuto a Messina. Quando la vara era alta 21 palmi, la processione avveniva con un altro crocifisso. Dalla chiesa di Santa Marina, che è unita a quella di Sant'Agata, proviene infatti un crocifisso in mistura, opera attribuita a Girobino Pilli, che è un artista messinese dei primi del Cinquecento, e quindi probabilmente era questa immagine che veniva portata in processione. Quando nel Cinquecento tardo fu il Duomo di Castelreale ingrandito, ricostruito insomma di sana pianta nelle forme che oggi vediamo, naturalmente la vara fu ridimensionata a quella che era l'altezza e la grandezza del nuovo edificio destinato a contenerla durante le manifestazioni processionali, e quindi in pratica fu ingrandita, fu portata all'altezza attuale, che è di circa 13 metri. La vara, il fercolo, è costituito di assi di legno molto robuste, fatte proprio apposta per guidare anzitutto il piede del legno durante le manovre di alzata e di abbassamento della croce, guidarle in maniera che non oscillino dentro la vara. Ad un certo punto, quando la croce raggiunge la posizione verticale, c'è un fermo dentro due assi parallele che costituiscono le assi portanti inferiori della vara, e quindi il piede della vara si ferma contro questa traversina, viene inserito il perno, il secondo perno. Il primo viene inserito all'inizio, quando inizia la manovra di innalzamento della croce, e quindi la vara rimane praticamente, il Cristo Lungo rimane perfettamente perpendicolare, fissato su questa vara. La tradizione vuole che sui capelli del crocifisso di cartapesta siano immessi queste chiome che le ragazze offrono spesso in voto. Naturalmente la tradizione vuole che le chiome siano o castane o nere. Queste chiome vengono cucite in una specie di cuffietta, come un parrucchino, che viene posto sulla testa del crocifisso e naturalmente fermato dalla corona di spine, che è una corona d'argento, e dal diadema che viene messo sulla testa del Cristo. Originalmente veniva fatta nella settimana santa. I giorni erano il mercoledì, in cui c'era l'esposizione delle 40 ore, non il mercoledì, tutta la settimana, cominciava il lunedì e finiva il venerdì santo, e c'era l'esposizione delle 40 ore. A questa esposizione si recavano tutte le confraternite, ognuna regando la vara del proprio santo titolare. La confraternita di Sant'Agata si recava portando il crocifisso, non portava la vara di Sant'Agata, mentre le altre confraternite portavano appunto i fercoli dei loro santi titolari. Motivo per cui era una tradizione un po' particolare questa, di tutte queste varette che durante la settimana santa percorrevano le vie del paese con santi che con la settimana santa non c'entravano per niente, ma che avevano solo questa funzionalità di rappresentare la confraternita titolare, che appunto si recava alle 40 ore proprio con
il fercolo del proprio santo. Durante la settimana santa, cioè il venerdì santo per l'esattezza, sulla vara venivano poste delle sedioline proprio messe sul piatto della vara, diciamo sul piano della vara, e legate al legno del crocifisso una volta che il crocifisso veniva inalberato, e su queste sedioline prendevano posto una fanciulla, una bambina in gramaglie che rappresentava la Madonna, che fingeva di guardare in alto e di asciugarsi le lacrime, e un'altra figura maschile che rappresentava sempre il bambino, che rappresentava San Giovanni, e qualche volta c'era anche un angelo, quindi erano in tre, ma questo solo il venerdì santo. Il venerdì santo naturalmente la vara usciva anche insieme con altre vare che venivano portate in processione. C'era la vara dell'Addolorata, un'Addolorata in cartapesta che veniva abbigliata per l'occasione. Poi nel 1866 fu creata una nuova statua dell'Addolorata, molto bella, di Michele Gangeri, scultore messinese in legno. Viene portata ancora oggi in processione appunto questa Madonna Addolorata che segue la vara del Cristo lungo, mentre le altre vare normalmente precedono la vara della Maddalena, che ha sede nella chiesa del Carmine a Crizzina, quindi sale da lì, viene portata da lì. Poi un'altra vara che si chiama la vara dei morti, non perché poi ci siano morti rappresentati, cioè perché aveva sede questa vara, era ospitata nel cosiddetto oratorio dei defunti o chiesa di San Gregorio. Il colera è venuto nel 1854, l'occasione fu data da una signora di Messina che aveva il marito che era impiegato a Castroreale, e quindi venne a Castroreale per sfuggire al colera a Messina, se non che era stata già contagiata, e quindi quando arrivò a Castroreale si capì che aveva già preso il contagio, e quindi in questa occasione fu portato in processione il Cristo lungo, e questa fu l'unica proprio per liberare la cittadina dal diffondersi del colera, e fu questa l'occasione in cui appunto avvenne questo famoso miracolo della liberazione del colera. Cioè in pratica fu l'unico caso, questo di questa signora, di colera verificatosi a Castroreale. Quelli sono gioielli offerti in voto dai fedeli, e ora vengono messi su questa fascia che viene applicata sul legno. E fino a pochi anni fa c'era una piccola bacheca protetta da cristallo, all'interno della quale c'erano sistemati questi gioielli, e in pratica questa bacheca veniva applicata ad uno dei chiodi frontali del legno durante la processione. Si intende durante la processione del mercoledì santo e quella di agosto. Il venerdì santo non veniva adoperata, non veniva messa, essendo processioni penitenziali. E praticamente sia i maestri di forcina sia i portatori in pratica subentrano in questo loro ufficio di padre in figlio. È ereditaria l'appartenenza al servizio della vara. I portatori normalmente sono lavoratori di campagna, lavoratori agricoli adibiti proprio all'ufficio del trasporto, mentre i forcinari appartenevano alla maestranza dei falegnami. Prima, insomma, ognuno ci andava a questo servizio con i suoi abiti regolari. Ora hanno una casacchina lì che li distingue, ma questa è cosa recente, di
di pochi anni, insomma saranno 20 anni che è venuta fuori l'usanza di contraddistinguerli appunto con questa casacca.